crescere non è facile soprattutto perché non si finisce mai ma quando ci si mette la vita di mezzo diventa impossibile non ha pietà la vita e il lupo cattivo e tu sei capuccetto rosso solo che non verrà il cacciatore a salvarti non verrà nessuno il lupo ti sbranerà chi divorerà e poi andrà a cercarsi un'altra preda tronfio stupido mai sazio